Ebbene, voilà, amici fratelli della congrega, tiro su la cerniera, mi aggiusto e voglio cantarvi una canzone in maniera scalmanata, in maniera pacata, cauta, deliziosamente squisita. Allora, non voglio troppo disquisire, basta con le chiacchiere. Sto terminando il commissario Falò 3. Andrò a parlare forse nuovamente su Twin Peaks. Il primo si conclude con una allusione, no, con una chiara citazione di Twin Peaks il ritorno. What happens? Avete presente? Dougie Jones, un po' come direbbero questi di Boulogne, un po' smito quello lì, un po', ecco, un po' improvvisamente questo risveglio, i suoi risvegli, awakenings, e qualcuno bussa la porta. Sei tu, Laura Palmer? No. I am the FBI, e poi parte la musica del compianto Angelo come me, vada la mente, Angeli, videoclip di Roman Polanski, Vasco Rossi, sì, sentiamo una vita spericolata, spericolatamente, in maniera intraprendente e senza sprezzo del pericolo, mi esibì l'altra sera, peccato, ci sarà un'altra esibizione, Ibis, Miss, mia cara Miss, che c'è? Dottor, commissario Falò, peccato non siano stati ripresi gli applausi. Sì, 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 ma ho cantato bene. Sì, sì, bravo, bravo. Questo Falò rinnovato, rigenerato, sì. Stavo guardando Retribution con Liam Neeson, avete presente l'uomo sul treno, uomini che soffrite di manie complottistiche, no? Quando c'è quella vera famiglia, una buona figa, no? Che provoca Liam Neeson, ma lei non sa più la verità, è un po' arretrata questa megera, no? E... cambio di scena, no, sì, sono tipo Fantoziano alla Clark Kent, Superman, e lui le presenta il distintivo, belle gambe, gambe accavallate, una freddura terribile, ci rimane di merda. È spiacevole addivenire alla verità, quando oramai è troppo tardi per voi, ma cantiamo una vita spericolata. La metterò in scaletta, sì, e poi mi esibirò alla Scala di Milano. Uomini. Uomini. Scusate, stavo facendo cascare tutto. Voi stavate facendo tutto. Cascare la mia vita. Mi volevate rovinare. Ma siete rovinosamente caduti in tentazione. No, lui sai, Frangela Hart, che sto dicendo? Delirio. Cantiamo, non prendiamoci in giro, non giriamoci attorno. Giro, giro, attorno, non perdiamoci in sciocchezze. È chiaro? Sciocconi! Siete rimasti scioccati? Sotto shock. Ok, cari cocchi, cantiamo con Vasco, dai, poi ci sarà un'altra canzone straordinaria, colonna portante di questo masterpiece di David Lynch, io Lynch, sono scattante con una Lynch, ci vuole la voce rock, no, un po' rock, rock, scusa. Dove sta il colletto? E il culetto qua. Io sono anche Ercolino, piccolo Ercole. Allora? C'è tutta l'introduzione. Nel culo? No. Sì, un po' ubriaco così. Voglio una vita maleducata, di quelle vite, fate così. Voglio una vita che se ne frega, di tutto, sì. Ma lì in platea chi c'è? Voglio una vita che non è mai tardi, di quelle non dormirai, poi la ricanterò. Voglio una vita di quelle che non si sa mai, la ricanterò forse, ma chissà.
commissario Fanola. Ci incontreremo come d'estare a bere whisky a Roxy Bar. Molto bene. Se non ci incontreremo mai, ognuno a rincorrere i suoi guai. Ognuno con il suo viaggio è diverso. Ognuno per un po' perso. E mi sono perso. Infatti, voglio una vita regolata. Una vita, quella dei figli. Voglio una vita esagerata. Voglio una vita come stime qui. Voglio una vita che è una metà di quelle che non dormi mai. Voglio una vita, la voglio piena di guai. E poi ci incontreremo come l'estate a bere del whisky a Roxy Bar. Oppure non ci incontreremo. Ognuno a rincorrere i suoi guai, ognuno col suo viaggio, ognuno diverso, ognuno in fondo perso dentro i fatti suoi. Di una vita mancata, quelle vite fatte così. Voglio una vita che se ne frega, che se ne frega di tutto, sì. Di una vita che non è metà, di quelle che non dormi mai. O di una vita, ma che vita vedrà di merda. Ehi, e già sono ancora qua, e poi ci troveremo con questa a bere del whisky a Roxy Bar, ma pure non ci incontreremo mai, ognuno a rincorrere i suoi guai. Come ne sta per whisky a Roxy Bar, non ci incontreremo, forse non ci incontreremo mai. Correre su qua che sembra molto Al Pacino di It o De Niro, chissà, forse ci incontreremo o forse no. Una vita come stime qui. Cantiamo con Alessi. Con Zanna Gialla? No! Un attimo. Un attimo, un attimo. Molto lento. E allora ci vogliono gli occhiali del telefono. Un po' la Kerr McLaren, un po' la Velvet Blue. Qui molto la Mickey Luke. Io e lei ci conosciamo. Wow, wow, questo, adesso arrivo, un attimo, calma. Lei vuole arrivare troppo presto, non va bene.
un po' la David Bowie, il grande amico di The Grinch. Sentite, no, non è così, non è così. A me sembrava così. Wild West, allora sono Wild Wild West. Poi c'è anche quel film di Barry Sonnenfeld, quello della famiglia Adams, ce l'ami? Con Kelly Bryant. Voglio ballare a Michael Jackson. Come fa? Non si riesce a vedere un altro. Un po', eh? Che sono tutte queste mosse? La gente mi diceva date le mosse, me ne voglio dare tante. Oh. Stop. Voglio fare un po' il cretino, come sempre. Ehi, sono John Wayne, come stai? I magnifici sette. Si mequino la grande fi. La grande fu. Ah. Vuoi una vite? Io sono Berlusconi, ma tu che te? Vite? Fatti così, mi sparerò come Kurt Cobain. Che se ne frega di tutto, sì. Uè. Voglio una vita. È una metà di quelle che non dormi mai. Ci sta la voce un po' da fantasma di Bob, no? Ci incontreremo con questa a bere whisky a Roxy Bar, oppure forse non ci incontreremo mai, ma ognuno ricorre i suoi guai, ognuno con il suo viaggio, ognuno diverso, ognuno in fondo perso dentro i fatti suoi. Voglio una vita sregolata come quella dei figli. Concentrazione. Voglio una vita esagerata. Una vita come stile qui. Voglio una vita non è metà di quelle che non dormi mai. Voglio una vita piena di guai.
poi ci incontreremo come sta a bere whisky a Siva, oppure non ci incontreremo mai, ognuno ricopre il suo guai, ognuno con il suo viaggio, ognuno diverso, ognuno va in fondo verso dei profeti suoi. Voglio una vita educata, quelle vite fatte così. Voglio una vita se frega, chi se ne frega, anche se un po' si papina, ci stai. Voglio una vita che non è mai tardi, quelle che non dormi mai, eh. Voglio una vita che vita vedrà. Pezzo forte adesso. Ripreso in questo pezzo anche Gino Brown. È chiaro? Ragazzi? Eh? Il moco questa la bella. Se va, oppure non ci incontreremo mai, meglio per te, perché se mi incontri adesso ti faccio molto male. Beh, un whisky, stavo scivolando, Roxy Bar. Se Dio vuole. La prossima.